Sì, sto facendo un giro tondo Scappa well, aiuto Vaffanculo, due morsi, tre forse, quattro Nice Quanto è brutto cosa col camice? Era il chef del carcere Grimbiule bianco, bello il Grimbiule bianco però, quasi quasi lo rubo Ma sì, dai, un Grimbiule bianco Buè, buè, scorri! Non corro con estia, non ero accorto Neanch'io hanno sfondato la porta Eh, ce ne fanno un favore Non riesco Torniamo su che stavamo comodi Perché così è scomodissimo Bravo Eh, vaffanculo Spero che mi hanno Se lo graffiato C'ho un morso Ormai il morso te lo tieni Se c'hai il morso, te lo tieni per sempre il morso Graffio, che culo La tottina da me, la tottina Guarda qua Io subito Sono strada L Con la porta aperta, noi sai, potevo entrare qua Se vieni qui ci fanno questi Dove sei? Eh, eccomi Bravo, così ti mimetizzi in mezzo e non capisco un cazzo a chi devo menare Ahahahah Però il cappello a cuoco l'ho preso? Sì Guarda qua che mega cucina Non si più, vabbè Dove sei dentro? Sì Belli sti forni Vieni Nico, bisogna smontare Ah, vabbè Non so se ho le capacità di smontarli senza admin Una cosa figa che ho visto, che ci può interessare, che dicevo prima noi Ci sono fuori i secchi dell'immondizia industriali, come si chiama? I buzichi Li chiamo buzichi Ah, serve elettronica, livello 3 Allora, carne in scatola c'è, via carne in scatola Carne in scatola Allora Salve Faccio te la sporca, faccio te la sporca, rimuovi Siamo entrati giusto nella prima stanza, che è la cucina Guarda Nico, vieni Guarda attraverso questa finestra Proprio in profondità Non so quanto resiste però, eh Spera di sparre Spera, cerca di ammazzarli da dentro, non da fuori Che c'è una probabilità che ti spawnino la chiave Dietro Ustia L'hai aperto tu? No, è rotto No, guarda Guarda se c'è una chiave Te arrivo un altro Guarda la quanti No, così fai rumore agli attiri Ecco Sono già arrivando in due Ecco la chiave Oh, posso aprire tutto Sbaglio il tasto Sbaglio il tasto Guarda che sono tanti, eh Ci conviene uscire Sì, adesso possiamo uscire Scappa fuori, Wes Aspettiamoli qui Io vado un secondo l'ambulanza Mi serve del cibo Hai una paura Quando ci sono venuti 20 zombie addosso Stavo per tirarlo fuori Sporcazzola Let's go, let's go Dove sei, Nico? Ok Marcio, marcio Tutto marcio Marcio, marcio Che fare se tutte, tutte logorate? Non ce n'è una buona, eh Stavo gli armati di stile Prendo tutte Serve una No, dove le mettiamo dopo? Il burro? Potevi prenderlo Le metterei nel reparto Nell'armadio del meccanico Ma che è stato carcerato, è bello Le scatole di barattoli Zucchino, marcio Ah, sì, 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 sì Chi è che rantola? Se te ne ha le scartole Tenete chiuse le porte quando stiamo lottando, please Prega, qua è tutto sminchiato Cosa è questo? L'ho trovata uno Da marcio Dove tirare fuori il shotgun Sì, no, sì Sparo Mi sentite? Sì, sì Ho sentito un west che è stato morso Ho ferito Allora ho dovuto sparare No, io ho cambiato la benda Perché rompi le finestre? Perché rompi le finestre? Sto picchiando uno Dietro west Sto ricaricando Dove sei finito, Nico? Oh, cazzo Occhio perché ce ne sono tanti Dove sono io Ok, dietro Lug Perché cazzo ho capito caricatore scarico? Mi arrivano anche da sotto Quattro, vabbè Lì sotto li gestisco, forse Mi arrivano altri Guarda, li devo caricare No Ecco, qualcuno è stato morso Grazie Guarda che cos'è Cazzo Che cazzo ce n'è ancora? Io esco Sono stanco Porca troia Ci stanno circondando Vai il più basso possibile Così sono sopra Scappa well Aiuto Va a finire il sorcio Eh, magari finiamo in un vicolo cieco Infatti Che strage Guarda quanti E Nico ci ha pure abbandonato qua Ma Ecce non fare l'eroe Non è il gioco dove devi fare l'eroe Sopra dove vuol fucile Porca puttana sotto Perdo un'altra porta noise Cosa? Si è aperto una porta Oddio quanti? Wes, scappa Ce ne sono anche dietro Sì, si Sto facendo un giro tondo Dietro edge Dietro edge Non si vede un cazzo poi Vaffanculo Due morsi Tre Forse Quattro Che bisogna far Mi devo curare Mi devo curare D'urgenza pure Ma yes Ma aspettiamo il giorno Sarà meglio Ma dentro voglio lo stesso Un po' di tutte Io le voglio però Queste saranno il mio Outfit Ma lo protegge un cazzo Quell'outfit qua Eh ma io sono Un ladro di classe Con la pd Porca di quella Puttana troia Tu buco una gomma Se non te fermi Aspetta Ma? Che cazzo è che? In alto a destra In alto Non serve Dividi No No No